Ciao a tutti, io sono Maurizio e vi do il benvenuto a questo secondo appuntamento con la storia. Nel podcast di oggi parleremo di due degli oggetti più iconici restituiti dall'archeologia in Sardegna, veri e propri simboli di Sardara. Si tratta dei più famosi reperti conservati al Museo Archeologico Villa Abas, presentato la scorsa volta. Parliamo delle due piccole statuine di arciere fortuitamente recuperate nel 1913 in una tomba ai margini settentrionali del paese, a pochi passi dal museo. Fu l'archeologo Antonio Taramelli a effettuare la scoperta durante una ricognizione superficiale in un'area oggi abitata nel rione Sagosta. Per questo, e data la lontananza temporale di quel momento, non è esattamente chiaro il luogo esatto del ritrovamento, ma si è certi che le statue provengono da un contesto sepolcrale. Con ogni probabilità la tomba di uno o più guerrieri, dei quali rappresentavano altrettanti oggetti celebrativi delle loro gesta terrene. I manufatti sono databili al IX-VIII secolo a.C., in un momento dell'età nuragica che segna il passaggio tra l'età del bronzo, di cui risultano degli esempi ineccepibili, e quella del ferro, che con la prima manifesta tanti segni di continuità. Le due figure, la cui caratteristica principale consiste nel gonnellino di tipo assiro, riproducono due guerrieri nell'atto di scoccare una freccia col proprio arco, e la loro collocazione all'interno di un ambiente tombale sembrerebbe indicare una funzione celebrativa e di trasmissione della memoria dei defunti, probabilmente due personalità apicali della comunità del territorio. I due esemplari di arciere in bronzo appartengono alla categoria di manufatti comunemente noti come bronzetti, ovvero delle raffigurazioni plastiche di personaggi generalmente antropomorfi o zoomorfi che sono solite rappresentare le diverse tipologie sociali presenti nella società nuragica come guerrieri, sacerdoti o ferenti. Per questo motivo si rivelano dei formidabili indicatori non solo della capacità metallurgica e della perizia tecnica raggiunta durante la fase matura della civiltà nuragica, ma soprattutto della sua gerarchia sociale e complessità culturale. Il gonnellino di tipo assiro indossato dagli arcieri di Villa Abas, cosiddetto perché esteticamente vicino a tante rappresentazioni del costume della civiltà del vicino Oriente, è una traccia essenziale per la comprensione della posizione della Sardegna nel cuore degli scambi culturali del bacino del Mediterraneo d'età preistorica, crocevia di merci, genti e idee. Vi aspettiamo al museo per scoprirli.